dirella si dirella sono qui non lo so dirella mia moglie parlavi di franco è un grande libro questo vuoi dire ti fa capire che cosa vi ringrazio vi ringrazio mi avete sempre guidato è un grande libro ringrazio siete stati voi gli autori io c'entro poco io sono uno strumento si sono capite bene le parole